Preghiera della Sera Dio, Padre di tutti gli uomini, questa sera penso a tutti gli uomini che popolano la terra. Penso a coloro che non conoscono la pace. Penso a coloro che hanno fame. Penso a coloro che tengono le redini del potere. Ispira loro pensieri di pace. Concedi a tutti noi un cuore inquieto che non sia contenti dell'ingiustizia né della violenza. Fa che non ci chiudiamo nell'autosoddisfazione. Fa che impariamo a condividere. Non farci smettere di sognare un mondo dove regni la giustizia per tutti. E permetti che facciamo veramente quei piccoli passi di cui siamo capaci. Amen.